una pettinata e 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 questa casa è messa male è messa malissimo è proprio la croceria è lo snodo principale di tutto il passaggio vorrei cambiare casa lo so è un po' una fantisteria di e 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 pensare alla vita come qualcosa di compiuto se non hai moglie o marito e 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